Aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaah Uè amici, oggi è proprio una giornata splendida sapete che cos'è che c'è oggi? sapete? ah no? oggi è il complesso di frusc ah frusc, to' ti auguro i frusc tutto bene? bbbbbbra, frusc A meno a male così è meno, abbiamo l'occasione di tenere un bicchiere di vino, che ridere! Auguri Fred, tanti auguri! Chi è che ci canta la cancioncina? Oh no, oh no, oh no.